Ciao Giuseppe, siamo in diretta. Il bello della diretta, è caduto il telefono. Sì. Poi il bello delle nostre dirette o di alcune dirette che sono proprio dirette, cioè così come sono, cioè non è che non ci sono movimenti di nessun genere, così come sono li pubblichiamo, quindi insomma il bello proprio delle dirette spontanee, mi viene da dire. No, ma Giusto. poi non sono un amante dell'ordine, quindi non riesco a mantenerlo. Ok, perfetto, va bene, non me lo dire a me. Giuseppe, questa è una serata per me molto importante, penso anche per tante altre persone, perché di questi tre argomenti che noi abbiamo appunto deciso di parlare, sono tre argomenti che è da tanto tempo che si sentono parlare, no? Che è questo discorso del QFS, l'EBS e i Medved. Mi piacerebbe dare un po' una linea a queste tre, diciamo, fasi. Anche perché, come in tante cose, soprattutto adesso lo viviamo a destra e a manca, arrivano tante informazioni di tutti i generi. Per quello che so io, quindi parto prima dalla mia conoscenza, da quello che io so, poi magari appunto attraverso di te vediamo di fare un po' più di chiarezza. Dovrebbe esserci questo cambiamento attraverso questi tre passaggi. Allora, prima un EBS, che vuol dire blocchiamo tutto, verranno date delle informazioni per tutti, dove le persone prenderanno coscienza di tantissime cose. Ci può essere una chiusura, una specie di lockdown, nel senso un qualcosa che appunto le persone si fermino. Dopodiché ci sarà appunto anche lì un crollo economico e ci sarà un cambio valuta, che sarà il QFS. Dopodiché ci saranno i medbed. Delle volte in alcune situazioni mi è stato comunicato oppure ho letto che il medbed c'è prima del QFS. Cioè, quindi, siccome arrivano informazioni su vari canali e ogni canale ha un suo perché, ok? E addirittura chi dice che non ci sarà niente di tutto ciò, addirittura appunto chi dice che questo che sta arrivando è un'altra matrix più grande, ma un'altra matrix. Comunque ci saranno delle, come dire, non saremo totalmente liberi. E poi io ho un pensiero riguardo a questo, ma poi ne parliamo. Allora ho detto, siccome appunto parlando con te è un argomento che tu conosci, poi anche col libro che hai scritto ancora di più, volevo con te chiarire un po' questi punti, cioè cercare, se è possibile, mettere chiarezza su questi argomenti. E niente, quindi mi viene da dirti che ti lascio la parola e poi se mi arriva qualche domanda ti interrompo e l'approfondiremo. Sì, sì, grazie per la parola. Vabbè, buonasera a tutti. Relativamente a questi tre argomenti che sono comunque parecchia carne a cuocere, insomma, e sono anche complessi, sia da leggere che da decifrare, insomma. E porto sicuramente quella che è la mia idea, che non è insomma un concetto che è universale, ma è l'idea che mi sono fatto io di una serie di dinamiche e di passaggi. E partirei dalle parole che hai detto tu, cioè nel senso che saremo rinchiusi, no? In un determinato periodo, ci mostreranno delle cose, avremo una grande crisi economica e poi ci sarà la partenza del QFS e poi si arriverà al Medbed, no? Più o meno, forse ho invertito le due cose, non so. Però la domanda che ti faccio io, ma non l'abbiamo già vissuta questa fase? Siamo stati rinchiusi, dopo Sì. la chiusura che abbiamo vissuto, insomma, c'è stato un brutto periodo in cui c'è stata un'altissima inflazione, sotto la bandiera ucraina, insomma, e sotto il cattivone Putin, insomma, hanno aumentato i prezzi, hanno aumentato i movimenti dietro al petrolio, alla benzina, dietro la dinamica del green, insomma, hanno cercato poi
è stata anche questa una manovra, insomma, far salire i prezzi del petrolio, uno, chiudendo molte aziende che si occupavano di pozzi petroliferi, eccetera. Infatti il primo ad andare in difficoltà, il primo Stato ad andare in difficoltà è stato proprio quello degli Stati Uniti, insomma, che basavano la loro economia su questi pozzi. E per fare questa manovra serviva un certo signor Biden che ha reso una delle risorse maggiori degli Stati Uniti una delle risorse, insomma, in via di chiusura. Perché loro per un certo punto hanno investito sul green, volevano comunque che ognuno di noi arrivasse a comprare una macchina, che poi non era una macchina per tutti, perché qua la macchina che funziona, insomma, a energia elettrica costa dai 30.000, 40.000 euro, insomma, quindi sono macchine, e peraltro sono macchine che abbiamo visto durano 2 o 3 anni e poi comunque uno deve passare a cambiare nuovamente la macchina perché le batterie non hanno questa durata. E quindi abbiamo visto dei cimiteri di auto pieni di queste macchine nuove, perché poi il costo per sostituire la batteria, insomma, è talmente alto che comunque conviene cambiare totalmente la macchina. Quindi noi tutta una serie di cose le abbiamo viste nascoste, come dicevo prima, dietro la bandiera dell'Ucraina, cioè i prezzi stanno aumentando perché comunque Putin è il cattivone, non possiamo comprare più petrolio da lui, gas da lui, eccetera. E quindi ieri era questa la motivazione che ci davano, oggi invece il nuovo spauracchio sono questi dazi che ha messo Trump, no? Che è Secondo me un'altra sarebbe... cosa di cui appunto volevo appunto parlarti, che quindi se magari puoi approfondire anche questo discorso dei dazi. Sì, la questione dei dazi secondo me è fondamentale, cioè c'è Aspetta l'Unione Giuseppe, Europea o prima di questo aspetta mondo Giuseppe, globale che ci fermati hanno perché ti sei rappresentato, bloccato. ogni Abbiamo Stato aveva i perso. propri dazi e quindi questi dazi servivano anche a tutelare il lavoro interno di una nazione. Invece cosa abbiamo visto? Che la fine dei dazi in effetti ha portato che molte aziende hanno esternalizzato e sono andate in Romania, nei paesi dell'est, perché là la manodopera costava molto di meno. Prima non era possibile fare una cosa del genere perché grazie ai dazi, insomma, diveniva, cioè se io producevo una macchina a 1000 euro per esempio, no? In Romania, mentre produrla in Italia ne costa 7000, con i dazi poi si cercava di riequilibrare quel prezzo e quindi le aziende che avevano come nel mercato l'interesse Italia cercavano comunque di produrre in Italia in modo da almeno creare e prendere incentivi. Invece col fatto che comunque c'è stato questo mercato aperto senza più regolamentazione e senza dazi, ha portato comunque a arricchire sempre di più i soliti ricchi e a impoverire poi la popolazione di operai, perché le abbiamo viste, hanno chiuso tante fabbriche, hanno esternalizzato in Moldavia, in Romania, in Georgia, in tutti questi paesi, per non parlare di Albania, eccetera. E quindi è tutto un progetto collegato che loro hanno adoperato. In effetti Trump con la cosa dei dazi sta soltanto ripristinando, anche in Cina sono successe queste cose, sta cercando di ripristinare quella sovranità degli stati, cioè nel senso che dazio significa anche che uno stato diventa padrone dei propri confini e quindi comunque gestisce la questione mercato interno in maniera diversa rispetto a un mercato globale che annulla di fatto gli stati come abbiamo visto e avvantaggia quelli che sono gli attuali stati di adesso, cioè le corporation, le multinazionali. E in questo passaggio l'abbiamo visto anche comunque quando in Italia sono venuti a dare ordini gente come Schwab del World Economic Forum di Davos, è venuto Bill Gates, è venuto il padrone di Facebook, eccetera. E quindi quello che ti ripeto, quello che ci mostra come uno spauracchio invece, secondo me, è un qualcosa che sta ripristinando poi, no, dei valori che avevamo prima del 2000, insomma, no, con un mercato nazione per nazione con nazioni sovrane. E loro però fanno sempre questo, cioè cercano poi di mostrarci chi sta rifondando questo sistema come dittatore, in modo che poi nascano anche queste correnti che dicevi tu, no? Cioè quasi ci stiamo trovando in un nuovo sistema sempre di schiavitù. Io però la domanda che faccio, se io ti dico guarda Moira, domani vuoi venire a lavorare con me, lavorerai
3 ore al giorno, ti darò 5.000 euro al mese, ti darò tutti i contributi, ti do dei vantaggi anche sanitari, ti do, no. Quindi ti crea un sistema che a livello lavorativo ti garantisce, diventa, no, una grande garanzia. Tu ci vieni a lavorare da me. Ma messa così certamente sì. Eh, E invece praticamente le persone, nonostante vedono certe garanzie che stanno emergendo e le tratteremo dopo nel QFS, eccetera, dicono no, quello Giuseppe sta facendo un tranello a Moira perché poi alla fine comunque la vuole rendere schiava. Allora inizialmente finge di, no? Allora, quello che dico io, quello che conta dietro e che ha creato un certo sistema sono le basi, le regole di fondo. Se le regole sono che io ti metto a posto, ti faccio lavorare 3 ore al giorno, lavorerai per 3 volte a settimana, no? Avrai 3 mesi di ferie, 4 mesi di ferie, eccetera. Cioè, quella è la garanzia di ciò che ti sto offrendo io. E questo vale per il QFS, vale per tutto ciò che sta nascendo, cioè nel senso che noi negli ultimi 20 anni e qualcosa in più abbiamo vissuto in un sistema in cui i soldi nascevano dal nulla. Allora, che adesso invece qualcuno che ha ripreso il potere li ha ripristinati su asset reali, quindi su valori reali che possono essere, e questo è il QFS anche, no? Non è solo Sì. questo. Cioè chi crea moneta li deve creare avendo una base d'oro, di metalli rari, di turismo, cioè l'Italia sarebbe di storia, di cultura, perché gli asset reali sono questi. E l'Italia sarebbe una delle perle del Mediterraneo perché ha tutto ciò. C'ha anche comunque aziende che producono oggetti di valore, cioè su tutto è all'avanguardia. E quindi l'Italia sarebbe, infatti si vede poi nella posizione che stanno cercando di dare stesso gli Stati Uniti alla Meloni, all'Italia, cioè l'Italia dovrebbe essere all'avanguardia rispetto a degli stati come Francia, Germania, eccetera. Ma perché lo vedi, la nostra forma geografica, noi abbiamo la forma di uno stivale, cioè, tu nelle serie TV americane non vedi gente che dice vado a farmi una vacanza in Germania e mi sposo in Germania, no? Ad Amburgo, ma vedi che vado in Costiera Amalfitana, in Costiera Sorrentina, in Costiera Ligure, vado a Venezia. Cioè, ultimamente ho visto dei film con mio figlio, uno era girato a Firenze, film americani, uno era girato a Venezia, un altro era girato a Roma, cioè alla fine l'Italia è il centro di tutto e grazie a tutte queste nuove manovre sta diventando comunque, sta ritornando ad essere il centro politico, perché fino adesso era soltanto un centro culturale, ma comunque i nostri politici venduti avevano sempre l'ultima parola e venivano sempre comunque, tra virgolette, dirottati da chi in Italia, cioè in Europa comandava di più. Non so se sono stato abbastanza chiaro su questa Sì, posizione qua. sì, mi chiedo, ripeto, come ti ho detto quando ho chiesto di fare questa serata, e come ho detto anche nelle altre, quando parlavamo dei tuoi libri, non ho conoscenza di né politica né geopolitica, cioè, niente di tutto ciò. Però mi chiedo, qua in Italia, come può una politica che abbiamo attualmente, che è tutto un imbroglio, può poter essere un centro, come dici tu, proprio importante. Eh, Secondo me la pulizia deve essere molto grande da fare, cioè non è una spolverata, è proprio una Vabbè, io ribaltata. ti rispondo con una frase che usava Falcone che diceva segui i soldi, no? E in effetti è quello che ha fatto poi il gruppo Trump, cioè ha seguito i soldi ed è arrivato a degli enti che finanziavano dei progetti relativamente al clima, a tutte le cose che ci siamo detti fino adesso, Sì. alle dinamiche walk che si chiama l'USAID, peraltro senza motivare neanche per come, i soldi, per come questi soldi venissero spesi, no? Mettevano delle cifre, come si dice, ad assegno no, in bianco e venivano finanziati insomma tutta una serie di enti che abbiamo definito filantropi e in questo rientrano poi finanziamenti a tutto, anche come relativamente a dinamiche, cioè venivano finanziati giornalisti, ma penso che comunque poi scavando uscirà anche altro. E una volta che tu però fermi i soldi, siccome queste persone vanno a gettoni, cioè Ok. questa dinamica finirà, cioè comunque l'abbiamo detto in altre puntate, cioè il lockdown del 2020 è stato comprato a fior di gettoni,
Cioè, l'ha sì, dichiarato Lukashenko, ha detto a me sono arrivati fino a propormi cifre blu per accettare il lockdown e non l'ho fatto. Perciò poi la Russia e la Bielorussia sono i primi nemici di questo sistema vecchio che sta morendo, perché alla fine non erano quel bastone nell'ingranaggio che andava a fermare tutti i progetti relativi al nuovo ordine mondiale. Perché? Perché stiamo andando verso un nuovo mondo e sono fiducioso? Perché sono quelle famose regole che ho mostrato prima nel contratto di lavoro che ti, no, fingevo di sì, offrire, cioè nel senso che se sotto le basi sono opposte a quelle che il sistema ha utilizzato per renderci schiavi, è come, cioè, è come se il vecchio sistema è tu vieni a lavorare nel mio bar, lavori 18 ore al giorno, ti do 100 euro a settimana, esistono queste realtà, magari ti do anche, ti concedo di prenderti le mance e un giorno perché chiudiamo mezza giornata del giovedì e poi lavorerai sempre. Le ferie non so se ci sono. Cioè, questo è il vecchio sistema, è la metafora del sì, vecchio sistema. Il nuovo invece è garantista per i popoli. Allora già questo ti fa capire, no? Se il gioco è stato basato sul fatto che questi stampavano i soldi da nulla e l'hanno fatto perché a fine anni 70 e qualcosa in più hanno svincolato la creazione di moneta dall'oro, e in effetti loro stampando, avendo una stampante, stampando moneta a più non posso, hanno avuto la possibilità di dirottare le opinioni dei politici più importanti, ma l'hanno fatto anche con altre strategie, cioè che possono essere quella famosa isola di Epstein di cui si parla sì, tanto, eccetera, perché in effetti le persone venivano invitate ad andare su quell'isola, venivano compromesse in azioni mm, veramente criminose e vabbè, non dico i particolari perché come al solito faccio la premessa che non si può parlare totalmente in maniera libera perché gli algoritmi ci bloccano. E quindi, per esempio, anche in queste liste è uscito il nome di Trump, ma Trump è stato uno dei politici che ha promosso, no, la fuoriuscita di questo metodo da Epstein. Allora, se veramente lui fosse andato su quest'isola, no, come molti giornali cercano di fare, perché loro cercano sempre di manipolare, no, ciò che scrivono con le parole, e quindi hanno fatto intendere a molti italiani che in quelle liste ci fosse anche Trump, Trump, insomma, per dirti. Ma lui è colui che ha sollevato questo problema che era stato poi, tra virgolette, nascosto da politici di prima che comunque erano stati realmente sull'isola di Epstein, no? E comunque sono anche ufficiosi, non ufficiali. E quindi è tutto un sistema vecchio che stanno ribaltando. E solo chi purtroppo vede sempre il bicchiere mezzo pieno che non riesce poi a vedere il vero cambiamento che sta arrivando. Dici, Giuseppe, secondo te c'è proprio paura? Perché secondo te cioè io veramente mi sto rendendo conto sempre di più che quasi tutte le persone, io nel mio giro qua, piccolo come sia, sono tutti a sfavore di quello che sta combinando Trump e quello che sta facendo Trump. Nessuno lo sta appoggiando, nessuno riesce a vedere oltre. E ogni tanto mi stupisco, io non mi cimento perché appunto non potrei argomentare se non dicendo che è il mio sentire, e quindi mi dicono, vabbè, il tuo sentire, vabbè, e invece per me invece è importante. Perché secondo te le persone non riescono a vedere oltre, si fermano lì perché sono abituate a essere indottrinate appunto da quello che è il mainstream e via dicendo. Ehm, Ogni tanto dico, ma magari qualche domanda in più, come tu fai notare delle volte, però nonostante ci siano anche queste riflessioni in più, comunque la sensazione è quella che è un dittatore, sta fregando tutti, che a lui non interessa niente degli altri. Questo è quello che io sto sentendo nel mio piccolo attorno e mi chiedo, ma non riescono a vedere dell'altro? Secondo te perché no?
come disse Donatella nella seconda puntata relativa a QU, no? Noi siamo tutti soggetti a un progetto che si chiama MK Ultra e quindi loro inizialmente ci hanno mostrato una TV attendibile che ci dava delle informazioni che erano attendibili. Quando è nata poi la nostra fiducia rispetto ai media, no? Perché magari 30 anni fa le notizie erano più attendibili rispetto a quelle che stiamo vedendo oggi, è nata questa fiducia e quindi è un po', sai, come cioè, quando uno si affida a una serie di fonti, poi le vede come certificate, come valide. Quindi se quella fonte poi ci dice che Trump è fatto in un certo modo, e loro l'abbiamo visto, lo fanno lavorando sulle parole, cioè spostare delle Sì, persone per ricostruire Gaza e poi farli rientrare in un luogo che è una perla del Mediterraneo, quindi nessuno bombarderà più quel luogo perché comunque ci sono fior di miliardi di investimento, che non sono investimenti solo di Trump. Trump coinvolgerà investitori, ma non è che ci metterà i soldi di prima persona, cioè, oppure i soldi che ha lui potrebbe investire ovunque, in Italia, ma in Italia non ha comprato quasi nulla, per dirti, no? Cioè non è uno a cui manca i soldi, cioè è solo una strategia per eh, togliere quel luogo di trincea e farlo diventare una perla del Mediterraneo, perché se non si è capito bene il meccanismo, noi abbiamo dei territori di trincea e le guerre si combattono solo in quei territori di trincea, mm, no? È come se uno c'ha il prato giù, no? E giù a quel prato, sotto casa, è consentito fare tutta una serie di cose che invece per strada non è possibile fare. Questo avviene anche con questi luoghi di trincea. L'abbiamo visti, sono i Balcani, no? Tipo il Kosovo, sì, l'Ucraina, alcuni luoghi del Medio Oriente, l'Iran, l'Iraq, no? Tutti questi che poi sono anche zone abbastanza deserte, dove vengono costruiti questi territori, questi teatri di guerra, e si combatte soltanto là, con la scusa poi di chiedere sempre più tasse ai popoli, ai cittadini, eccetera. E quindi la strategia è togliere quel luogo che da millenni è un luogo di guerra, è un luogo di trincea, e farlo diventare praticamente un luogo turistico. Il mare è bello, io ho visto le foto di quel posto, il mare è stupendo. E quindi c'è sempre questo criticare, cioè, ma forse perché la gente poi, se gli viene toccato il suo conto corrente, allora poi lo soffre, no? Ma se viene toccato l'altro, poi va a vedere delle sfaccettature che in altre circostanze, insomma, non vedrebbe. Il problema è questo, cioè un luogo che è trincea, viene tolto come trincea, viene creato un villaggio turistico, significa non più guerre, non più altre, e non gioiamo. Cioè, fino a ieri stavamo a lamentarci dei bambini che morivano a Gaza, mo ci lamentiamo che uno rende un luogo come Dubai, come Monte Carlo, eccetera, e quindi significa non più morti. Certo, la risposta che dovremo avere è quando rientreranno gli abitanti di Gaza, ma quando rientreranno, siccome è tutta gente, non ci sono ricchi a Gaza, comunque lavoreranno nel campo della ristorazione, lavoreranno nel campo alberghiero, eccetera, avranno dei compensi economici che prima non avevano. Cioè, comunque era gente che vive, sono secoli che vivono tra le macerie, perché questa questione di Israele e Gaza non è una questione nuova. Allora, purtroppo invece la gente vede soltanto quello sì, che li porta a vedere il mainstream. Cioè, no, lui sta facendo, siccome noi negli altri cerchiamo sempre il male, no? È come se io dicessi, Moira mi sta invitando perché ha degli scopi suoi a invitarmi. Allora è la stessa cosa, cioè qualcuno dice, guardate che Trump sta facendo tutto questo perché ha degli scopi suoi. E quindi poi le persone che riescono a vedere sempre il bicchiere mezzo pieno, Trump lo sta facendo perché ci vuole guadagnare lui e ci vuole speculare lui. Insomma, questa è la sì, cosa. sì, sì, viene proprio visto come proprio un interesse personale, ma addirittura definito proprio anche come un dittatore, che poi pensando, cioè, non so, io quando rifletto su queste cose dico certo che per dover ribaltare tutto il sistema che noi abbiamo vissuto fino ad oggi, che stiamo vivendo e che fra un po' appunto cambierà, devi avere veramente una grande forza, devi per forza essere un dittatore, cioè non puoi
andare lì, insomma devi essere ben deciso e avere proprio le idee chiare in quello che devi fare, perché non puoi farti abbindolare, fra virgolette, dal primo che passa, quindi devi essere molto solido. Quindi probabilmente anche questa determinazione di Trump viene interpretato in un altro modo, viene giudicata in un modo, come dici tu, dal bicchiere mezzo vuoto. Mario, ma questo è un altro giochetto che ci hanno fatto credere con questo MK Ultra. Cioè, qui chi va come noi nel 2020, quando ci siamo messi, 2021, siamo messi contro il sistema dicendo no, noi siamo stati trattati da pazzi, da folli, perché in effetti non rispettavamo la volontà della maggioranza e della democrazia. Allora qua chiunque va contro il pensiero unico dominante, poi può passare da folle a dittatore. Allora, Trump non è stato chiamato folle, oppure è stato anche chiamato folle in altre circostanze, ma adesso è il momento, cioè dire no a una volontà che schiavizza i popoli, poi l'altro è dittatore. Vi ricordo che persone che ci hanno mostrato come dittatori, che sono Saddam Hussein, come si chiama, Gheddafi, poi alla fine se tu vai a cogliere le opinioni e i vissuti di chi stava in quell'epoca, in quei territori, cioè diceva che lì c'era ricchezza, stavano bene, avevano una tassazione bassissima e andavano parecchi luoghi dell'Africa, parecchi popoli dell'Africa andavano proprio a lavorare in Libia, per esempio, perché c'era ricchezza. Però poi in televisione cosa ci facevano vedere? Che l'accordo tra Gheddafi, per esempio, e Berlusconi aveva portato che Gheddafi uccideva le persone nel deserto prima di arrivare lì. Ma secondo me anche là era una manipolazione, cioè montano un teatrino, l'abbiamo visto, manichini, perché anche sulla questione Gaza, ci sono delle pagine web molto interessanti che fanno vedere che comunque è tutto un teatro Hollywood, cioè spesso vediamo dei genitori piangere, ma piangono su dei manichini. E ci sono proprio delle pagine specifiche sul web che ti fanno vedere proprio i set cinematografici montati. Allora, come è mostrato in quella trasmissione che parlavamo di Q, non dobbiamo credere a tutto quello che ci arriva dalle TV. E anche allora, quando ho parlato di genocidio, ho detto per quello che ci hanno detto. Cioè, quindi noi sappiamo, io non sono mai stato a Gaza, quindi non ti posso dire di persona se c'è stato realmente un genocidio o no, o cosa c'è stato. Cioè, tutto ciò che ci arriva o dal mainstream o dai canali di controinformazioni. Però l'abbiamo visto anche a Hollywood, cioè ci hanno mostrato le colline in fiamme e poi un ragazzo Sì. invece mostrava che le colline di Hollywood erano intatte, non si erano incendiate. E allora uno deve sempre valutare ciò che ci dicono col dubbio, insomma. E quindi la manipolazione porta a questo, cioè in questo momento magari se il tuo datore di lavoro che ti tiene nel bar a 100 ore a settimana, facendoti lavorare 12 ore, dice guarda che io lo conosco bene a Giuseppe Mosco, mo fingerà di darti un ottimo contratto per come ti serve, ma poi nel momento giusto ti porta in uno sgabuzzino e ti violenta, no? Perché poi dicono anche questo di Trump, no? Che è un Sì, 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 violentatore di donne, eccetera. sì, me l'ha già detto. Allora loro in queste dinamiche fanno passare un piano contrattuale ottimo che ti ho offerto come un qualcosa che poi alla fine ha un tranello e pagherai tu di prima persona, anche Mm. magari su una violenza. È un gioco che fanno, perché poi il gioco qual è? Io dico che uno, Giuseppe è imputato per violenza, poi viene scagionato, ma nessuno lo dice più, peraltro che sono stato scagionato. Peraltro ho sentito anche una politica italiana come Rosy Bindi che nonostante Trump è stato scagionato dagli episodi del 6 gennaio, continua a dire che lui è coinvolto in questi atti di terrorismo relativi a Capitol Hill. Allora, cioè, queste persone poi andrebbero, hai capito, rivoltate, cioè, scusa, ma tu Sì. stai dicendo una cosa, è uscita una sentenza, cioè dovresti rispondere almeno civilmente per quello che dici, visto che c'è una sentenza. E Eh, purtroppo non avviene. Sto vivendo sempre di più è una cosa strana che mi capita. Allora, sto vivendo questa ingiustizia generale, parlo, proprio generale, un po' rivissuto attraverso appunto delle cose viste, il discorso del Covid, appunto con un medico che stava parlando
di curare, quindi aveva associato il siero ai danni, via dicendo. E mi capita veramente una cosa molto strana, perché dico: ma com'è possibile che ci siano persone che fanno queste cose ad altre persone? Queste manipolazioni, queste bugie, per interesse, non dare valore alla vita. Veramente, come avevan detto anche l'altra volta, si scopre sempre di più e si va sempre più, c'è sempre più consapevolezza di questo marciume e di questa cattiveria, mi viene da dire, perché mi chiedo com'è possibile che possano fare questo. E veramente capisco, fra virgolette, quelle che dicono, ma vi inventate tutto, perché sembra quasi impossibile che sia questo, e invece è questo. Beh, cioè, uno dice: ma com'è possibile che stanno facendo tutto questo? Sembra irreale. E invece il paradosso è proprio che quello è l'irreale, cioè è reale, nel senso è un dato di fatto, è stato fatto. E Ma perché mi, il problema è che noi individualmente non abbiamo una dimensione globale della realtà, abbiamo soltanto una dimensione sociologicamente, così abbiamo una dimensione individuale della mia realtà, quindi posso essere conscio di questo appartamento in cui vivo, scendo giù, porto il cane a fare pipì per dirti, vado nei giardini, magari trovo la carta a terra e quella è la dimensione a cui arrivo. Poi esiste una dimensione un po' più alta che è quella legata al mio paese in cui vivo e quindi mi arrivano delle voci che il sindaco si è comportato in un modo e ha fatto certe cose, no? E queste trovano una sorta di dimensione di verità, va, diciamo così. Però più sale la dimensione sociale e più la realtà si allontana dalla verità. E quindi la verità a livello macro non la raccogliamo per dinamiche, no, di oralità, ma la raccogliamo per dinamiche relative ai media. E quindi sono uno strumento molto importante, usato anche tantissimo dai tedeschi, addirittura loro usavano la scuola, ma la usiamo anche noi per propagandare tutta una sì. serie di cose, ma per far arrivare a una dimensione di realtà alle persone che poi questo è legato poi a tutti i temi che tratteremo stasera, per farci vibrare nella paura e farci vibrare Sì. in dinamiche che ci portano ad ammalarci. Quindi anche la persona che ha capito che il 2021 tutta una serie di cose, capito che il Portinaia, 2000 Giuseppe, scusami, sì, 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 con gli animali in casa. non ti preoccupare. Scusami Giuseppe, è importante, però continuano a chiamare, devono uscire, quindi scusatemi. Vai. Stavo dicendo, No, anche dicevi le sì. persone che hanno capito che il 2020 c'era un sistema dietro, comunque continuano a vibrare in quella paura che i media, insomma, no, Sì, hanno sì. cercato di dettare da tempo. E quindi cosa è cambiato nella loro vita? Cioè, se uno continua a vedere il bicchiere mezzo pieno, no, alla fine tenderà sempre ad ammalarsi. E questo è lo scopo poi delle case farmaceutiche. A un certo punto si sono messi tutti quanti d'accordo, hanno fatto cartello e hanno cercato poi di farci vivere una sorta di, che Auger chiama submodernità, in cui il mondo fa schifo e noi praticamente viviamo in questo schifo. Ma come dicevamo in altre puntate, cioè siamo noi i creatori del nostro destino, quindi Sì, sì. certe dimensioni devono partire da dentro di noi. Se a me nulla mi sconvolge e mi sento libero, io sono libero. Se vibro positivamente, inizio a vedere anche sul livello macro delle cose che comunque funzionano al, verso, tendenzialmente verso il positivo, cioè me lo vivo quel positivo. Allora io faccio un esempio, ci sono delle persone che dicono no, quelli ci vogliono tutti quanti morti, moriremo tutti, fra un anno moriremo tutti, no, questo lo dicevano nel 2021, dobbiamo scappare nei boschi. E dicevo scusate, ma io sono ottimista perché vedo un prodotto che sta avvenendo e si sta costruendo, invece voi vedete soltanto negatività, no? Mo mettiamo che voi avete ragione e fra un anno moriamo tutti quanti, ok? Da adesso a un anno, chi ha vissuto bene? Io vedendo il bicchiere mezzo Certo. pieno ed essendo gioioso di ciò che stava arrivando, o voi che avete vissuto nella paura? Il dato finale è che moriamo entrambi, però io ho vissuto meglio di voi quell'anno. Allora, se la gente già iniziasse a fare questo passaggio, no, creerebbe un'egregora poi attorno all'universo mondo
che sarebbe migliore. Invece con questo ritorno, questo MK Ultra ci ha mostrato che il mondo è qualcosa di negativo e che non si può uscire dalla melma in cui siamo. Ma infatti poi una delle frasi più importanti che usa Trump spesso è drenare la palude, perché noi veramente utilizziamo la parola melma per non dire un'altra parola, ma siamo nella melma, insomma. E drenare la palude significa proprio toglierci, insomma, da questa melma che ci siamo messi noi addosso, che ogni giorno ci schiaffiamo in faccia. E quindi Sì, poi... Mm. Dici. scusami Giuseppe, perché sei anche frizzato, quindi io non ti vedo, no? Vedo Ah, solo l'immagine ferma, ah, sì. ah, Sì, ah. quindi probabilmente anche la mia voce ti arriva un attimino dopo. Ecco, adesso ti stai muovendo, però sei spesso frizzato, quindi anche Ah, per chi guarderà poi il video sappiate che comunque l'audio ah. c'è tutto, quindi Giuseppe lo sentiamo. Sì, è proprio la paura, è proprio mi viene il pensiero che ho è proprio dire sto nella mia zona comfort che mi sono creata perché l'andare oltre è chissà cosa succede. Quindi mi viene anche da dire non ci si fida neanche di noi stessi perché la paura ti impedisce di ascoltarti e di seguire un'indicazione. Poi, per carità, ci sono le persone che magari si ascoltano e il loro sentire è un altro, eh. Io non sto dicendo che ci deve essere un sentire, è giusto che ognuno segua il proprio sentire, ma quello che dico io è che lo segua in modo che ascolti e lo segua e non per paura di uscire da questa zona comfort, non mettere fuori il piedino perché c'è paura di vedere quello che c'è al di fuori o di cambiare la situazione attuale, perché il cambiamento crea paura. Io cambio la mia situazione, beh, ma cosa troverò? E questo è la base di tante persone che rimangono lì, che si fermano lì. Sì, però vedi, una delle accuse che viene fatta a Trump è quella di far parte di un sistema, ma ognuno di noi è legato al sistema, no? E questa cosa se ne accorge poi chi cerca di diventare autodeterminato, cioè che tu cerchi di Eh, uscire dal sistema, ma poi c'è sempre un sistema a cui devi fare riferimento. Cioè, forse l'unico che non farà mai riferimento a un sistema è l'uomo che vive comunque, che ne so, in una foresta sperduta dell'Amazzonia, per dirti, no? E anche lì, insomma, abbiamo visto il sistema che è andato e ha punturato queste persone. Però in generale, cioè, ognuno di noi, stando in società, fa riferimento al sistema. E io poi la cosa che provocatoriamente chiedo a queste persone è, ma voi andate a valutare il sistema Trump, ma voi a che sistema siete legati? Chi vi dà lo stipendio ogni mese? Per quale banca lavorate? Per quale sistema scolastico che vi induce a fare dinamiche walk? Per quale ospedale lavorate? Allora facciamo tutti parte di un sistema, poi nel certo. nostro piccolo ognuno di noi vive in maniera diversa nel sistema e allora ci sta l'operatore sanitario, il medico che veramente ha a cuore Mm. i pazienti e li tratta, insomma, no? come, come meritano, e la stessa cosa vale per gli insegnanti, vale per tutto, eccetera. Ma se esiste a livello micro mio, cioè nel senso io vado in una scuola e lavoro al mille per mille, no, per far crescere i ragazzi, poi questo fatto può avvenire anche nella politica, può avvenire nel tutto. E la questione vibrazionale è molto legata alla questione dei letti med, perché i letti med in effetti sono Sì, degli strumenti tecnologici a livello che funzionano con le vibrazioni, con le frequenze. E quindi torno poi alla metafora di prima, cioè se io un anno vibro positivamente e tu un anno vibri nella paura di morire, è capace che fra un anno poi il tuo corpo magari non è successo niente, però tu hai vissuto un anno nella paura e ti sei ammalato. E l'abbiamo certo, visto, questa scienza si chiama psicosomatica, cioè nel senso che sì. comunque tutta una serie di paure, di traumi che abbiamo acquisito nella vita ci portano ad ammalarci. Però purtroppo cioè, queste persone hanno sempre vissuto in questo modo, hanno sempre visto il bicchiere mezzo pieno, hanno scoperto un meccanismo perché loro in effetti sono
fondamentalmente sospettosi e non si affidano poi a un qualcosa di buono che potrebbe arrivare, che poi parte dal loro Sì. interiore anche. Quindi, però ti ripeto, è sempre la dinamica del contratto, cioè se io ti sto fornendo un contratto di lavoro che dà tutta una serie di garanzie, no? E quindi dopo questo contratto sarai più ricca, sarai più libera, sarai più... però poi tu cadi nell'idea che qualcuno dice che io sono un violentatore e quindi ti butto in uno sgabuzzino, e allora purtroppo è questa la cosa, cioè ognuno mettendo delle voci in giro può far credere qualsiasi cosa di... Dipende però, siccome la lingua che poi ti racconta questo fatto è la stessa che ci ha raccontato degli episodi del 2020, io avrei un po' di difficoltà a credere. Invece abbiamo quelli che qualcuno chiama risveglioni, cioè là, su quella cosa là, cioè praticamente non ci hanno creduto, però poi che Trump vuole deportare, poi ci credono. Anche qua poi c'è un doppio meccanismo perché qualcuno sta speculando su queste paure, perché come i giornali fanno più vendite quando comunque ci sono dei momenti critici in cui c'è una Sì. guerra, c'è una cosa, anche i canali di controinformazione nella paura fanno più visualizzazioni, perché se la controinformazione iniziasse ogni giorno a brindare con lo spumante e si fa cin cin, forse magari nessuno se li fila più come canali, questa è la cosa. E invece dicendo guardate, dobbiamo sempre mantenere l'attenzione alta, perché questo è il processo, manteniamo l'attenzione alta perché è anche questo nuovo che sta arrivando è particolare, eccetera. Sicuramente la cosa negativa che fa è che porta le persone a vibrare nella paura e quindi non sono differenti poi dal mainstream. Io penso che nel 2020 cioè, c'era chi vibrava nella paura a causa del virus e chi vibrava nella paura a causa della dittatura, ma in quel momento specifico vibravamo tutti quanti in tal senso, cioè Mm. tutti quanti avevamo paura di qualcosa. Anche io sono passato dalla paura del virus alla paura della dittatura, tra virgolette. Però quando ho iniziato a comprendere che dietro veramente c'era un movimento che avrebbe positivizzato il nostro futuro, e parlo di presto perché parlo di agosto 2020, ho iniziato poi anche sui social a scrivere liberamente senza temere che qualcuno venisse a casa a prendermi Sì. per ciò che scrivevo. E lo potete trovare su Facebook ovunque. Ma se l'ho fatto anche perché comunque ho visto che veramente c'era un meccanismo dietro, no? Che stava portando poi ad un futuro migliore. Magari questi che stanno uscendo adesso, io ho fatto la metafora della tartaruga del picnic, io lo sapevo che non mi aspettavate, roba varia, no? E questi sono stati sul divano e hanno sempre avuto paura di postare qualcosa, no? E adesso invece che non hanno postato per 4 anni, postano adesso e dicono sì, ma Trump è cattivo, no? Perché poi sanno che comunque è comunque una cosa contro sistema, perché magari possono dire che Trump è cattivo, no? Ma non possono dire che Macron è cattivo perché magari hanno paura, o che la von der Leyen è cattivo perché hanno paura che qualcuno poi se li venga a prendere a casa, no? Perché questo è il sistema, cioè se noi diciamo che Trump è un dittatore, che Putin è un dittatore, siamo tranquilli, nessuno ci fa niente, ma puta caso diciamo Mm. che Zelensky è quello che è, praticamente rischiamo che o ci bloccano il canale o in Germania sono andati a prenderli a casa alcuni informatori alternativi, sempre se sono vere certe cose, perché poi alla fine anche quelle sono false bandiere, fingiamo che ci vengano a prendere a me e a te qua e Sì, diciamo... allora è quello che appunto volevo, cioè l'idea che ho io. Io, come ti dicevo, ascolto, guardo, osservo, vedo quello che succede, vedo i passi che fa Trump, quello che vengono fatti. Sicuramente noto che comunque c'è un cambiamento rispetto a prima, che c'è qualcosa di diverso rispetto a prima, che c'è una trasformazione. E io sono sempre fiduciosa che la trasformazione è sempre per il bene, anche perché è arrivato il momento proprio di concludere questo periodo, proprio anche per tanti altri fattori. eh, e quindi sono fiduciosa anche per quello che che stanno facendo. Però osservo, cioè non c'è quell'accanimento, non so come dire, né da una parte né dall'altra. Osservo, ascolto, vedo, prendo l'informazione, provo a fare uno più uno, sento se quella cosa mi vibra o non mi vibra. Perciò mi muovo anche
secondo un mio sentire, indipendentemente da quello che dicono, perché magari, oppure mi affido a delle persone con cui mi fido, di cui ho rispetto e che hanno una conoscenza maggiore e mi confronto e chiedo, io ho questo dubbio, o quest'altro, ma a me sembra aver sentito questa cosa, esempio dei dazi, ne avevo parlato anche con Doni, perché ho detto, il dazio è sempre associato a qualcosa di negativo, perché lo vuole mettere, perché diventerebbe positivo, e quindi sono stata contenta che ne hai parlato prima. Perciò dove c'è qualcosa che magari non riesco a capire, che può stonare e che può dire, beh, ma guarda che magari non sto facendo qualcosa di positivo, mi soffermo e chiedo a delle persone che mi spieghino meglio qualcosa, ma come dici tu, anche nei canali che non mainstream, ma proprio canali che comunque si seguono, alcuni, perché io non è che li seguo tutti, ci sono proprio queste lotte, cioè ci sono proprio queste rabbie nell'esprimersi, nel comunicare le informazioni. C'è proprio, e non mi piace questo tipo di energia, c'è proprio accuse, proprio un'energia non positiva che dico non può portare a niente, non può essere costruttiva per nessuno. Vabbè, a parte che molti canali di formazione alternativa, secondo me, usciranno anche compromessi nella vicenda USAID, che hanno preso fondi per portare una certa narrazione verso un tal senso. Perché poi, ripeto, mo la narrazione o è una, che quindi c'è un virus e roba varia che ci vuole, o c'è una dittatura che ci vuole uccidere tutti. La narrazione è sempre che comunque andiamo verso vibrazioni di paura e negative. Eccomi, c'è sempre qua vicina, perché è Perché lì. lo scopo non è essere su una narrazione, ma essere nella paura. Quindi mo ho paura Sì. della dittatura, ho paura del virus, l'importante è che ho paura. E quindi l'importante è che comunque vivo ogni giorno nella paura, mi ammalo e quindi poi entro in circuiti di case farmaceutiche e tutta una serie di cose. Peraltro dico una cosa che è relativa anche ai tumori, probabilmente secondo alcuni studi di psicosomatica, eccetera, ognuno di noi nella vita si ammala più volte di tumore maligno, ma comunque ha delle difese immunitarie talmente forti che comunque riesce a superare poi e espellere insomma le cellule maligne. Però è un Mm. concetto che non ti diranno mai, perché ognuno di noi non deve stare su delle difese immunitarie forti, ma deve stare nella paura Eh perché sì, devi fare quel meccanismo là. E quindi stavo dicendo, secondo me usciranno molti canali di informazioni alternative che sono finanziati per portare quel tipo di narrazione là, che non è più quella della pantomima, ma è quella lì della paura per la dittatura. E anche quando la vecchia dittatura sta morendo, state allerta perché ne sta nascendo una nuova che è ancora più pericolosa di quella vecchia. sì, Capito? difatti è quello che ogni tanto si sente dire quando io, ma adesso non ne parlo più, però appunto nomino appunto sia QFS, l'EBS. Io avevo già iniziato 2 anni fa, proprio nel periodo Covid, che già da lì si iniziava a parlare di questo, e lì ne avevo parlato e poi chiaramente mi hanno detto, vedi che inventi tutto. eh, Poi vabbè, ho capito come mai c'è stato anche questo rallentamento, o comunque adesso, quando è il periodo più idoneo. Però quello che dici tu è proprio questo, cioè nel senso che loro comunque è come se non volessero credere in qualcosa di positivo, e anche questo fa vibrare basso, no? È come la salute, come hai detto tu prima. Ma Eh, peraltro rispondo a una domanda che poi prima non ti ho risposto direttamente quando tu dicevi perché ci vogliono così. Perché fondamentalmente dietro dei meccanismi comunque ci sono delle persone che non credono, io li chiamo saturniano nei miei libri, che poi in effetti Saturno è legata alla figura, lo spiega anche Viganò in delle cose, è legata alla figura di Satana in effetti, quindi sono degli adoratori di Saturno e
Ma viene spesso, insomma, c'è chi sta a quei livelli alti di politica, a livelli, insomma, di governo altissimi, deve per forza, tra virgolette, aver fatto dei compromessi, no, per Mm. essere finito lì, deve essere ricattabile, deve essere, ma ricattabile non con le tangenti, perché le tangenti sono qualcosa, ormai siamo talmente allenati, abituati alle tangenti, che un politico che le ha prese, insomma, non ci sconvolge più di tanto. E quindi in effetti loro vogliono le guerre perché in effetti queste energie negative vogliono che ci siano genocidi, vogliono... Ma la gente dice, vabbè, ma questo sta dicendo un sacco di sciocchezze, ma io vi, vi invito a seguire, magari dopo lo mettiamo come link sotto, Sì, delle dichiarazioni del magistrato Paolo Ferraro, che praticamente mostra proprio questo satanismo che ha coinvolto tutti i livelli dirigenziali della politica italiana, e lui adduceva molte dei crimini avvenuti in Italia, come che noi sappiamo come omicidi, insomma, di un marito contro una moglie, eccetera, invece legati poi a queste forze compromesse che erano addirittura finite, insomma, in alte sfere delle nostre istituzioni. Dopo la mm. mettiamo questa cosa come link di condivisione. E Sì, non so, quindi tu riesci a scrivere sui commenti sì, le realtà? la inserisco io nei commenti per chi è Eh. interessato. Ah, Ok, ok, ok. inseriscila che così poi... Ah, grazie Katia, grazie di cuore, grazie Katia. Sì, se la inserisci tu nei commenti così poi la possono vedere tutti quando l'ascoltano, insomma, la metti pure tu, insomma, la lascio fare a te dopo. Ehm, bene, Quindi quindi partiamo un po' dai temi della serata, perché parliamo di sì, EBS. Cioè, secondo me, sì, analizzando tutto ciò che è avvenuto fino adesso, cioè l'EBS non è come EBS, cosa significa? Emergency Broadcast System, che sarebbe che a un certo punto avviene un'interruzione di tutti i sistemi mainstream. Sapete quello che facevano vedere una volta con tipo i colori dell'arcobaleno, no? Che bloccava gli schermi della TV, e in effetti poi dopo quella trasmissione di emergenza i canali, secondo la narrazione, insomma, avrebbero poi mostrato tutte le malefatte del vecchio sistema occidente, no? Perché le malefatte sono anche dietro a persone che hanno santificato. Quindi sì, tutto sì, ciò, perché poi i veri anticristo sono questi, cioè se io mi mostro come filantropo e poi alla fine sono un filantropo, o mi mostro come una gran suora, invece sono una grande, come si dice, trafficante di varie cose, o mi mostro come... Cioè, purtroppo noi viviamo, questo sistema MK Ultra ci ha mostrato il mondo al contrario, cioè i cattivi venivano santificati e mostrati come sì, buoni, e noi ci credavamo tutto, insomma, di quello che ci diceva il mainstream. E invece poi andando a scavare, grazie comunque alla cosa che ho detto l'altra volta, ai documenti di Wikileaks, di McAfee, eccetera, sono emerse poi tutte le malefatte di molti poteri forti, e c'è gente che ha vinto il premio Nobel della pace quando comunque nel suo mandato presidenziale buttava una bomba e uccideva bambini ogni 40 minuti, se non sbaglio, ma non mi ricordo con sì, sì. precisione. Quindi questa è la nostra, cioè chi è malvagio viene fatto premio Nobel della pace. L'ultimo premio Sì, Nobel, proprio viviamo nell'ingiustizia, proprio siamo nella totale ingiustizia su tutti i fronti. viviamo nella Assolutamente. comunicazione anticristica, cioè nel senso che comunque chi è anticristo, come l'anticristo, gli viene esteso, perché quello che stiamo vivendo comunque è biblico, viene esteso il tappeto Mm. rosso, e quindi Bill Gates diventa un santo che sta aiutando il mondo, è un benefattore, e poi andiamo a vedere cosa insomma, cosa gli aspetta rispetto a paesi come l'India e l'Africa per le malefatte che ha fatto, insomma, quindi... Giuseppe, secondo te tutti questi personaggi, allora magari questo argomento poi magari martedì prossimo anche parliamo anche sotto altri aspetti, però intanto la faccio a te questa domanda. Ehm, questi personaggi pagheranno tutti? Beh, io continuo sulla cosa dell'EBS che non ho finito. Ho detto, secondo me, rispetto a ciò che abbiamo visto adesso, l'EBS come ce la vogliono, ci è arrivata, non avverrà, cioè nel senso che saremo, come la dicevi tu,
saremo chiusi in casa, verranno esposte le malefatte di queste persone, ma in effetti, come sta avvenendo da 4-5 anni a questa parte, c'è stato e ci sarà ancora un EBS soft in cui scene come quelle della Casa Bianca, in cui Zelensky viene cacciato a pedate dalla Casa Bianca, ci mostrano che Putin non è il malvagio che ci hanno raccontato in questo tempo, ma in questi 5 anni, ma che realmente il malvagio, peraltro legato anche a dei movimenti nazionalisti, ma diciamo così, in effetti cioè, è proprio il personaggio, il cattivone della storia è Zelensky, invece ce l'hanno mostrato come il difensore della democrazia Europa o democrazia NATO, no? Però Giuseppe, il mainstream non lo sta dimostrando così, o comunque tanti commenti che io vedo e che sento sia su Facebook che sui gruppi, cioè sono tanti che stanno difendendo Zelensky ed è quello che mi sconvolge, questo mi sconvolge. E Ce ne perché? sono tanti Perché? che lo fanno, allora mi chiedo, ecco perché io penso sarebbe proprio bello. Allora, siccome tutti credono a quella scatola nera, ok? Se a tutti vengono fatte vedere tutte queste cose, e non solo su qualche canale, ma a tutti, mentolina, aprirete gli occhi prima o poi, vi rendete conto prima o poi, perché se io su un canale su Facebook so che io uno mette una cosa, uno mette l'altro, io posso credere, fra virgolette, a una cosa oppure a un'altra. Se però la notizia o le notizie sono quelle per tutti, dove nessuno può permettersi di dare un suo giudizio o una sua interpretazione, ma è quello e vi fanno vedere i fatti, a lì non potete mica dire più niente. E lì gli occhi è il momento che magari li aprite, dopo sicuramente sarà sconvolgente. Però io capisco quello che è tipo quello che è successo, come viene vissuto da alcune persone, ma da pochissime persone. Sì, però è anche vero che alcune interpretazioni sono state anche dirottate dalla controinformazione, perché Eh, ultimamente quell'episodio avvenuto alla Casa Bianca, eh, alcune persone che ci hanno raccontato una sorta di dimensione di realtà rispetto all'Ucraina, poi alla fine, nel momento giusto, iniziano la loro opera di gatekeeping attaccando Trump, no? Cioè, fino adesso hanno parlato male di Zelensky, avviene una cosa che lui lo viene preso a pedate, no, ha sbagliato perché ha trattato male Zelensky. Scusate, ma fino a ieri avete voi parlato male di Zelensky come un dittatore e roba varia, ma alla fine state cercando poi, come il paracadute di emergenza, di dirottare chi non sa darsi un'opinione propria, in effetti contro il sistema nuovo che sta arrivando, perché il gioco, come ho detto l'altra volta, è mostrare che comunque chi sta arrivando non è il nuovo positivo, ma è il nuovo dittatore. Perché fino a quando ci saranno persone a credere questo, poi ci saranno sempre quelle vibrazioni, quelle frequenze, e il nuovo che viene non sarà mai accolto come dovrebbe essere accolto. sì, Noi il vecchio l'abbiamo accolto nella nostra ignoranza, eccetera, no? Perché comunque forse prima del 2020 tutti quanti noi pensavamo di vivere delle dinamiche di democrazia, poi abbiamo capito che invece è soltanto tutta una finzione giuridica. E quindi qualcuno fa questo perché comunque, come abbiamo detto prima, cioè, non dobbiamo accogliere questo nuovo che sta arrivando e quindi semina i dubbi e lo fa attraverso quelle voci che fino adesso sembravano a fianco a noi e quindi stanno portandosi appresso alcuni di noi che fino a mo hanno camminato assieme a noi e a questo servono. Però poi come controcanto, cioè io ho messo una serie di post sul mio Facebook sì, relativamente ai dazi, relativamente a cose che ha dichiarato Trump su Putin, relativamente alle pedate che Trump ha dato e mi sono trovato tante persone che nel 2020 hanno creduto a quella narrazione, che oggi hanno capito che pur non essendogli simpatico Trump, ma lui e Putin vogliono la pace. Il resto dell'Europa invece per vendere armi, per vendere morte, perché poi c'è anche la vendita della morte, come abbiamo detto prima, non la vogliono questa pace. Cioè, un paradosso è, noi ci stiamo accordando per la pace,
E in effetti noi facciamo una contro riunione a Parigi perché dobbiamo vedere come interferire in questi accordi di pace. Allora, secondo me ogni persona poi dovrebbe comunque ragionare con la sua mente e farsi una sua idea delle cose. Invece noi l'errore che facciamo, passiamo dagli idoli delle canzoni, dagli idoli politici poi agli idoli della controinformazione. Quindi tutto quello che questi ci dicono diventa oro colato e invece tutto deve partire da ciò che noi elaboriamo. Poi è normale, secondo me, quando uno elabora, poi è sempre la stessa cosa, cioè da quello che hai elaborato sei felice? No, non sei felice, vibri nella paura, sei felice? Sì, non vibri nella paura. E quindi ti ammali o non ti ammali. E quindi secondo me, vedendo tutto ciò che sta accadendo, non ci sarà quella forma di EBS che ci hanno mostrato, perché questa poteva avvenire, puta caso Trump non vinceva le elezioni e tutta una serie di cose, ma noi lo stiamo vedendo che comunque è tutto talmente soft, come ho detto già in altre puntate, perché comunque vanno garantiti anche i conti in banca che noi abbiamo. Cioè, se invece uno stravolgimento totale porterebbe comunque a un crollo della borsa e un crollo anche, insomma, dei nostri risparmi. Però vedi, anche le persone, per esempio, da un lato tengono al loro risparmio e dall'altro cercano un'accelerazione sui tempi che porterebbe poi a un crollo sistemico che è sconveniente a tutti. Allora, anche nel ragionare siamo paradossali, no? Invece, secondo me, se il cambiamento e la transizione è lenta e indolore, tra virgolette, poi rispondo alla domanda, è indolore, tra virgolette, insomma, nessuno di noi patirà le pene di un capovolgimento del tavolo. Ok, questo è sommariamente. Invece, rispetto alla domanda, quindi secondo me non ci sarà un EBS o lo stiamo vivendo così. Ok? In modo molto, cioè secondo te è proprio più soft, cioè arriveranno queste informazioni a chi devono arrivare e ci sarà intanto questo, poi man mano appunto andranno giù i birillini, mi auguro, e va bene, questo legato all'IBS. Dimmi, rispondi pure alla domanda, No, ma Augusto. anche quello che stiamo facendo noi è una sorta di EBS, cioè nel senso che tu stai ponendo le tue perplessità, io sto ponendo ciò a cui ho raggiunto io come conclusioni, cioè ciò che ho percepito io, eccetera. E quindi diamo delle nostre letture della situazione, della nostra idea di realtà che può servire poi alle persone a Sì, farsene sì, una loro idea. Quindi anche questo potrebbe essere un EBS. E ripeto, secondo me il segreto è la transizione lenta, perché un tavolo ribaltato velocemente potrebbe essere solo antiproduttivo per ciò che abbiamo guadagnato con sudore e abbiamo insomma costruito con sudore. E quindi rispetto invece poi alla domanda che facevi, questa gente pagherà mai? Allora magari faremo un'altra trasmissione dopo quella di martedì. Io ti provocatoriamente avevo fatto una specie di rubrica su Facebook che diceva come la pantomima, dico pantomima, ci ha cambiati, no? E quindi sì, mettevo tutti questi personaggi che come erano nel 2017 e come sono diventate nel 2021 e 2022, persone totalmente diverse. Perché probabilmente io dico sempre la stessa cosa, che noi siamo esseri vivi, i trust invece no, sono persone che hanno ceduto la loro immagine per diventare presidenti del consiglio, per diventare cantante famoso, per diventare re, eccetera, e quindi l'hanno ceduta al potere e il potere gestisce le loro immagini come più conviene, anche in caso di loro non vita, insomma, cioè uno di loro muore, magari mettono un sosia, mettono no, tutta una serie di cose. E quindi anche con queste persone sono totalmente diverse, ma non perché sono diverse perché ci sono stati degli errori, cioè c'è stato rispetto a un'ottica di risveglio la volontà di mettere delle persone somiglianti ma poi totalmente diverse, perché ognuno di ok, noi a un certo punto dice, "Ah, ma come è cambiato Putin? No, perché Putin del 2015 non era totalmente diverso dal Putin di adesso, no? Ma la stessa cosa Bill Gates, se vediamo le immagini di Bill Gates, è un'altra persona, la sua moglie, insomma, no? E tanti altri personaggi, Carlo d'Inghilterra. Allora, cioè, e questo cosa può significare? Due cose. Uno,
che sono stati sostituiti, ma dal sistema buono perché poi stanno rispondendo a qualcosa. sì, Due, dal sistema negativo perché stanno rispondendo a un sistema che non si può piegare alla fine di qualcosa e quindi deve continuare con il teatro. Però un teatro che lavora bene, cioè qualora costruisse un sosia di Monia, lo fa tale e quale a Monia, non è che mette una persona che si discosta in maniera notevole. E quindi io penso che invece, proprio per come si discostano queste figure da ciò che erano prima, perché loro, noi abbiamo visto che con le maschere loro riescono proprio a mettere facce identiche, cioè veramente riescono a creare dei veri e propri cloni della figura reale, insomma, della figura reale. Mhm. reale. E il fatto che loro invece nel tema, anche Biden, se vediamo Biden nel 2017, aveva una testona tanta praticamente di profilo e il Biden di adesso c'è una testa piccola. Allora, se questo ha fatto le operazioni chirurgiche come ce lo spiegano i giornali, perché i giornali poi quando non sanno spiegare delle cose praticamente dicono no, quella ha fatto un'operazione chirurgica, ma l'operazione chirurgica non esiste la riduzione del cranio, insomma, no? Quindi, vabbè, quindi la stessa cosa pure su Putin, molti dicono che Putin è diverso perché ha fatto tante operazioni chirurgiche. Peraltro, se non erro, Putin ha oltre 70 anni, ma quella persona che vediamo, secondo me, ne ha scarsi 60, per come Mm, sembra, mm. sembra giovane, Sì, insomma. sì, sì, magari facciamo proprio una serata proprio sulle maschere. Mm. Sì, sì, volentieri. Sulle sostituzioni. Mhm, volentieri. E quindi chiudo il paragrafo, il tema EBS. Secondo me Yes, l'EBS lo stiamo già vivendo. ok. Ci sarà una transizione lenta che ci porterà a questo nuovo sistema economico che come sigla si chiama QFS, ma dietro c'è tutto un meccanismo geopolitico mondiale, che c'è il BRICS e c'è altro dietro. E quindi questa transizione lenta sarà indolore per tutti, cioè nel senso che comunque le cose avverranno molto lentamente affinché il tavolo cambi i giocatori, ma non cambi, non venga ribaltato e a danno delle popolazioni. Invece, relativamente al QFS, il QFS, non so se hai qualche domanda su queste cose qua, poi continuo sul Allora, QFS. no, allora sull'ABS ho capito quello che intendi. Ti dirò, non ne sono molto felice, ma lo accetto. Io sarei stata quella di ribaltare il tavolo, personalmente. Però va bene, cioè per dare tutte le informazioni shock, ti dirò che, ecco, mi sarebbe piaciuto che fosse ribaltato il tavolo. Però a Beh, però, parte, Moira, entrano anche questioni di risveglio, cioè, perché sì, se ti dicono, Giuseppe, poi quando ti assume ti porta in uno sgabuzzino e ti violenta, tra virgolette, no? Tu ti sei fatto un'idea che ti ha proiettato un altro, no? Ma non è la tua sì, idea. sì, Allora, sì. noi attualmente viviamo in una società in cui viviamo di idee che gli altri ci hanno indotto e proiettato. Invece, secondo me, il mostrarti chi sono io, poi ti fai la tua idea su di me, che la tua idea non è l'idea indotta dagli altri. E quindi, Eh, secondo me, questo processo lento porta anche a questo. no, no, allora su questo lo condivido, nel senso che lasciare il tempo alle persone che ci sia un risveglio. Mm. Però nello stesso tempo penso, ce ne sono tante persone e se noi aspettiamo che le persone si risvegliano, grazie Katia. E se noi pensiamo che le persone si risvegliano, arriviamo nel 3945 prima che qualcuno si risvegli, che ci sia un cambiamento. Allora, siccome sento che c'è questo cambiamento, oltre che ne parlano in tanti, cioè, se aspetto che si svegliano tutti, capisci Giuseppe che, beh, io probabilmente in questa vita non lo vedo il cambiamento se aspetto che tutti si risveglia. Allora dico, se invece con le BS ci arriva un bello sveglione, chiaro, capisco il rispetto e il libero arbitrio e la crescita delle persone, però insomma è anche arrivato il momento di fare un cambiamento. Cioè, Ma perché secondo me la conoscenza è un risveglio endogeno che parte da dentro di noi, no? E poi l'equilibrare il sistema, che è cosa che sta avvenendo,
è un meccanismo superiore a noi, cioè io penso che noi agiamo in questi due meccanismi, cioè c'è un sistema alto che si sta riequilibrando e poi c'è un sistema interiore che sta cercando la propria dimensione delle cose, la dimensione, la tua idea di realtà, no? E quindi questi due Sì. movimenti vanno di pari passo e forse poi chi non crede a certi meccanismi è perché non crede in quel sistema alto che se non fosse avvenuto noi staremo ancora col Green Pass di questi periodi, saremo magari anche in quei famosi campi di deportazione che veramente Mm. volevano fare loro e l'abbiamo visti. Ha fatto anche un video, ha postato anche un video di Donatella, lo troverete sul canale di Donatella, Donatella Tinari, in cui mostrano tutti i campi FEMA che erano destinati a coloro che poi a un certo punto non si piegavano alle case farmaceutiche, va, diciamo così. E quindi secondo me c'è qualcosa in alto che ci dà una sorta di equilibri, no? Per non portarci poi a dinamiche in cui subiamo con la vita delle cose, però poi a livello culturale, a livello conoscenziale, le informazioni o la scoperta di ciò che c'è fuori di noi deve avvenire da dentro. E questo può avvenire soltanto paragonando, mettendo a confronto, facendoci una nostra idea di quello che avviene, non avendo il solito omogeneizzato che ci dice che Trump è un Sì. cattivo, è una pappina preparata, cioè, e lo torniamo anche a quella trasmissione su Q, cioè Q in effetti questo ha fatto, ti dà gli ingredienti e poi capisci tu ciò che ti fa bene, ciò che ti fa male, ciò che ti piace, quello che ti vuoi cucinare. Non è il solito omogeneizzato che comunque ci determina un'idea nel cervello. Noi siamo stati abituati per tempo a capire che Moira era brava perché mi dicevano che era brava e Giuseppe è cattivo perché mi dicevano che era cattivo, ma non ci arrivavamo con delle nostre ricerche, con delle nostre idee, con delle nostre... forse la prima vittima di questo sistema è stato Garibaldi perché ce l'hanno fatto apparire come un eroe e poi qualcuno che forse nel 2020 non si è risvegliato ha scritto qualche libro che ci ha mostrato che Garibaldi non era l'eroe che ci ha mostrato, cioè Mm. che ci ha raccontato la storia, ma è stato un grande genocida e tutta una serie di cose. Ma come Garibaldi la storia ne ha raccontati tanti, insomma, di, di santi che non erano poi, o di eroi che non erano eroi, come gli eroi degli ospedali che spesso non lo sono stati, insomma, non sono Sì. stati eroi. Quindi secondo me questo percorso deve per forza nascere interiormente, non può nascere dalla TV perché sennò è soltanto una riproduzione del vecchio sistema. Fermo restando che un sistema dall'alto poi deve essere a tutela dei livelli di equità e di equilibri, no, esistenti tra le popolazioni. E questo, ti ripeto, per me è avvenuto nel dicembre 2021 in cui ci sono stati degli interventi che hanno posto fine a una pantomima che non doveva durare solo 2 o 3 anni, Mm. ma doveva durare 7, 10 anni, insomma. Cioè, noi avevamo tutte quelle varianti che iniziavano, si facevano tutto l'alfabeto greco e le abbiamo viste invece soltanto le prime 5, 6, 7 lettere, insomma. E quindi Ok. cioè, Mm. qualcuno dice no, ma non c'è nessuno che ci aiuta se non ti difendi solo tu. No, noi senza un sistema, non sono state le nostre manifestazioni che ci hanno portato poi No, a smettere condivido. quel tutto, ma è avvenuto altro e chi era informato sapeva in retroscena cosa stava avvenendo e poi si è ritrovato anche coi tempi della fine di questo teatrino dell'orrore, horror, va? Che era un teatrino horror. Quindi perciò poi anche certe dinamiche, come abbiamo detto in quella famosa trasmissione di Q, Q è un sistema che uno ha vissuto e quindi lo ha certificato passo dopo passo e crede a quel progetto perché comunque passo dopo passo tutto ciò che ha detto poi equivaleva comunque Sì. a dinamiche di verità. Ripeto, io nel 2020 sapevo, agosto 2020 sapevo cosa c'era in quei famosi sieri magici, cosa che ancora oggi invece è nascosto da segreto militare e teoricamente nessuno sa, teoricamente, cioè, nessuno sa. Capito? Quindi... Ok. Va mm. bene, sono sempre dell'idea come Katia che speravo nell'EBS. Va bene, e andiamo al
Ma perché QFS. Katia non ti ha dato soddisfazione vedere Zelensky, che era il buono della situazione, essere cacciato a pedate dalla Casa Bianca? A me sì ha dato soddisfazione e vale più di un EBS in cui qualcuno, insomma, mi dettasse la sua idea, insomma. No, allora, Eh, l'EBS, ma io parlo sempre nel mio piccolo, nella mia testina, nel mio personale, no? Non posso parlare per nessuno, io posso parlare solo per me stessa. L'EBS io me l'ero proprio immaginata proprio della serie, ok, vi spiattelliamo davanti tutto quanto e anche tutte quelle persone che voi vi fidavate, guardate realmente come sono. Perché appunto condire, cioè alla fine è vero, cioè determinate persone non sono dei complottisti, ma cioè, è una verità, cioè, è una verità che siamo dentro sta matrix e che ci stanno manipolando in tutti i versi, ma non i pochi, ma su tutti. È per quello che dico, è chiaro che a me ha fatto piacere, a te o Katia o non so chi può aver fatto piacere, però quando vedo, e lo so che non dovrebbe interessarmi, ne sono consapevole, dal momento che te lo dico io so che non ne sono consapevole, che non dovrebbe interessarmi se il mio vicino di casa crede o non crede a quello che sta succedendo. Però è come se dico, ma svegliatevi, ecco, questo mi viene da dire. Quindi è una cosa mia nei confronti proprio di tanta gente. È per quello che ti dico, io personalmente sì, ho come tante persone che magari conosciamo e altre persone, sicuramente noi vediamo che c'è tutto questo e vediamo quello che c'è dentro e la viviamo questa IBS e ne sono convinta e condivido appieno con te. Però è sempre una minoranza. Ma sai, il problema è non diventare la tartaruga che aspetta di dire al cespuglio e dice avevo ragione io, no, cioè perché noi anche da queste BS, cioè, vogliamo essere un po' quella tartaruga che si nasconde, a un Sì, certo punto quando arriva la cosa, hai visto avevo ragione io su tutto, sul Covid, ma l'importante è che noi abbiamo costruito questa coscienza all'interno, capito? Poi l'importante è che noi sentiamo e vibriamo nella ragione. Cioè io, per esempio, relativamente al secondo libro che ho scritto, L'elezione immaginata, no? Quando degli amici che conoscevo da oltre 30 anni, insomma, mi hanno deriso come un folle, e tutta una serie di cose, poi man mano, anche se non lo accetteranno mai, non lo ammetteranno mai, si sono resi conto che il teatrino del 2020, no, come glielo raccontavo io, eccetera, alla fine lo hanno scoperto anche loro e magari non potranno ammettere tutta una serie di cose perché ammetterle significa poi vibrare profondamente nella paura per ciò che ci è stato, no, inserito nel corpo e quindi su questo fanno bene e hanno ragione e non stimo le persone che dicono sempre avevo ragione, mi hanno messo una monnezza e roba varia, no? Perché alcuni lo fanno di oppure guardate sì. tutti gli effetti collaterali, cioè io sinceramente io penso che ognuno di noi, se si vive bene, poi supera anche quello che ci hanno inserito nel corpo, insomma. Però è Condivido. sempre la stessa cosa, cioè è vibrare positivamente rispetto ai propri destini e rispetto al proprio futuro. E quindi c'è questo meccanismo qua, cioè proprio il... Dici, dici. No, c'è questo No, perché... meccanismo... Vai, Dici. vai, vai. Giuseppe, ti sei No, e quindi bloccato. quando poi questi amici sono resi conto che da qualche parte, magari nessuno di loro ha detto guarda, avevi ragione tu, ma non mi interessa, qualcuno ha detto vabbè, magari sulla pantomima aveva ragione lui, ma sulla questione Trump che era lui, come si dice, che non ha vinto totalmente le elezioni Mm. Biden, ma comunque alcuni poteri erano tutte sciocchezze, su quello lui ha detto delle grandi castronerie. La mia soddisfazione è stata poi aver scritto un libro sulla cosa, che è un libro che comunque sta andando insomma abbastanza bene. E quindi la mia rispetto a queste persone, forse è parte del mio EBS. Capito? No, allora,
E sai cosa anche adesso mi arriva meglio Grazie la... Katia. Io aspetto l'audiolibro. Sai, è come se con l'EBS, con il pensiero che io ho dell'EBS, ok, è caduto il palco, basta, adesso si riparte. Cioè, è come con dire, ok, tutti i burattini sono via, adesso si ricostruisce tutto da nuovo. Hai capito? Come dire proprio una pulizia. Cioè, ok, tiriamo via tutto e ricostruiamo tutto da capo. Questo è anche il mio sentire l'IBS. Perché dopo che è stato, hanno fatto vedere tutto, ci sarà la pulizia, si fa poi la pulizia e poi si inizia di nuovo a mettere i semini per costruire la nuova realtà. Questo era nella mia testa l'IBS, l'inizio di tutto questo.